Il gel per capelli extraforte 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 Sì, sono deliziosi Stanno avendo un enorme successo Guarda, sono proprio diventate inseparabili Sono davvero contenta che adesso andiamo così d'accordo Sì, anch'io Cani e gatti per sempre Una vera discoteca, Vipet, la adoro! Dalli così bene! Sara, fai vedere come sei brava! Oh no, non funziona, andiamocene Sara, Sara, Sara! Buongiorno Ciao È stato un party grandioso Guarda la tua conciatura Ora te la sistemo Mi sento tutta indolenzita È ovvio Ieri sera hai ballato senza sosta E hai dato il massimo Coraggio Puoi passarmi la tua gemma? Sì, ma certo È la mia gemma Eccola La mia gemma È scomparso Tranquilla Ti sarà caduta mentre dormivi Sarà qui intorno No Qui non c'è Oh no Che cosa c'è da gridare? Il mio gel per capelli Ragazze, Sara non trova più la sua gemma Oh no È la mia palla dove è andata a finire? Quindi è sparita anche quella? Sio, svegliati Stai pensando quello che penso io? Sì Sto pensando che qui dentro c'è un ladro Oh, un ladro? La mia gemma Aspettate un attimo Mio zio ha le videocamere di sicurezza nel salone Hai ragione Proviamo a controllare Vediamo Il party è finito all'incirca a quest'ora Guarda, Sara Quella sei tu Con la tua gemma Beh, io non vedo niente di strano Ma che cosa sto facendo? Come imbarazzante Io credo che tu sia sonnambula, Sara Che sia sonnambula? Beh, a quanto pare sì Ti alzi mentre dormi E fai delle cose senza svegliarti E non te le ricordi Io non so se tu sia veramente sonnambula Però sei sicuramente un po' monella Aspetta un attimo E adesso dove sta andando? Guardate, è rientrata a mani vuote Ora sappiamo qualcosa in più Ma dobbiamo scoprire dove hai lasciato la gemma E la mia palla E il mio gel per capelli Io non capisco Tutto questo è successo perché mi sono addormentata Beh, allora non dormirà più Così almeno non perderò nient'altro Ma quant'è che non dorme? Oh, poverina Già, guardatela Sta quasi per svenire Sara, ti serve un po' di riposo Cerchiamo noi la tua gemma E la mia palla, allora? Certo, anche la tua palla No! Se mi addormentassi combinerai un altro pasticcio Adesso voglio tornare al salone E continuare a cercare lì Dov'è finita? Dov'è? Sara impazzirà a furia di cercare Dobbiamo aiutarla in qualche modo Aspetta Sara, posso dirti una cosa? Sì, dimmi Non posso smettere di muovermi Se no mi addormento Ma ti sto ascoltando Vedi, qualche anno fa Mentre Fabio stava sistemando le acconciature delle influpettes Casey si era accorta che quel giorno ero molto nervosa Avevo un esame e non riuscivo a calmarmi Casey mi ha dato un regalo molto speciale Per aiutarmi a essere più calma E ha funzionato Basta guardare questa E ti senti più rilassata Vedrai che ti farà dormire meglio E non farai più niente di folle mentre stai sognando La chiamano Gemma Corniola della tranquillità Tu credi davvero? È meravigliosa! Ma sicuro! Fidati di me! Cornelian Style Dà un'occhiata Shara Sei meravigliosa Ha un'aria così carina Ha una luce davvero rilassante E adesso teniamola d'occhio Andiamoli dietro e vediamo dove si dirige Ma dov'è finita? Oh, eccola laggiù! Ok, muoviamoci! La Gemma! La mia palla! E il mio gel per capelli! Oh, e quella è la mia piastra! Non la trovavo da mesi! Per voi! Anche voi meritate di scintillare! Grazie, Shara! Ehi, aspettate un momento! Quella è la mia Gemma! Ve l'ho data mentre ero addormentata! Sì! Beh, e se la rivaite la restituiamo Ma eravamo così emozionate! Non preoccupatevi! Io sono felice di averla data a voi! Sapete perché? Perché mi sono appena reso conto Che posso fare delle cose belle anche mentre dormo! Ora posso dormire tranquilla! Ehi, mia! Ehi, mia! I love VIP pets!